Buongiorno a tutti. Soyez les bienvenus à Regueb. Siate i benvenuti a Regueb. On est honoré. En premier lieu, je vais parler. Vous pouvez nous donner un message à propos du travail associatif, cause à votre expérience, grande expérience dans ce domaine. On peut dire qu'on est des bébés dans ce domaine, le travail associatif, oui. Beh, per prima cosa voi potete darci molto dal punto di vista di raccontarci la vostra esperienza dal punto di vista della creazione di associazioni, perché veramente noi siamo dei bebè da questo punto di vista. Je ne veux jamais parler à propos de la situation en général, la situation politique et économique. Je ne veux jamais parler à propos des anciens régimes ou le régime qui existe maintenant, puisque à mon avis, c'est notre responsabilité, c'est pas la responsabilité des régimes, de ces régimes, de tous ces régimes. C'est la responsabilité des gens qui travaillent aujourd'hui dans le domaine associatif. Il faut prendre l'initiative, il faut prendre la responsabilité complète pour améliorer, pour aider à améliorer la situation de nos terres, de nos gens, de nos réalités. Quello che voglio dirvi è che non voglio parlarvi delle colpe che aveva il vecchio regime o delle responsabilità che ha anche il nuovo regime, perché penso che sia soprattutto un problema, una colpa, una responsabilità nostra, e cioè che siamo noi, il mondo associativo, il mondo di base, che deve assumersi le proprie responsabilità e cambiare veramente le cose. Puisque le seul espoir qui nous reste, c'est de travailler et travailler encore dans ce domaine, dans le travail associatif. Le seul espoir de cette terre, je parle spécialement à propos de Regueb. Perché l'unica speranza che noi abbiamo, parlo soprattutto della realtà di Regueb, è proprio quella di organizzarci noi del mondo associativo per cambiare le cose. À propos, on souffrait longtemps de la centralisation de la décision politique et économique, pour être très clair. Perché per essere molto chiari noi abbiamo sofferto e soffriamo di quella che si chiama la centralizzazione delle scelte che vengono fatte a livello sociale e economico. Aujourd'hui, on souffrait de la centralisation du travail associatif. E da questo punto di vista rischiamo di soffrire anche della centralizzazione del lavoro associativo. Ce que je veux dire aussi, pour nous passer votre expérience, je ne veux pas voir l'échange de contacts, des emails. C'est une visite, c'est tout. On a besoin, sincèrement, on a besoin de votre expérience, même pour nous guider, pour qu'on peut rêver d'améliorer, pour qu'on peut rêver d'avancer. E quando io dico che dobbiamo scambiarci le cose, non intendo certo che ci scambiamo le mail, che mi ha fatto una visita. Noi abbiamo veramente bisogno, per poter sognare anche il cambiamento, di capire, comprendere, di condividere anche quello che voi fate a casa vostra. Je dis ça parce que vous ne connaissez pas que Regueb aujourd'hui contient presque 54 associations. Perché per capirci, qua solo in questo paese ci sono 54 associazioni. On trouvait que la misère aujourd'hui, c'est que entre ce nombre gonflé des associations, on ne trouve que 5 ou 6 associations sur le terrain qui veulent sincèrement changer, ou ils essayent de changer. E la realtà è che poi alla fine, se guardi bene le cose, di queste 54 associazioni formalmente che esistono, solo 5-6 fanno lavoro di base reale per cambiare le cose. Cause à notre petite expérience durant 3 ou 4 mois dans le Radio 3R, dans l'association Liberté ALD, Association Liberté et Développement, ou l'association Citoyenneté, le message que je veux le lancer, c'est si vous voulez, si vous avez la volonté de nous aider,
de nous passer votre expérience, de nous passer vos idées. Il faut les passer aux associations ARGEP et aux territoires internes. Il ne faut pas passer, sincèrement, je sais bien ce que je veux dire, il ne faut pas passer par les circuits qui existaient en Tunis, la capitale, ou au territoire du Côte. On vit aujourd'hui des conditions misérables sur le plan politique, sur le plan économique, sur le plan associatif aussi, qui reste le seul espoir pour tout un pays. E quello che voglio dire molto chiaramente è che se vogliamo costruire questo livello di scambio che è reale e necessario, perché noi abbiamo bisogno di capire e di comprendere come costruire le cose a livello sociale, di strada dal basso, questo scambio deve avvenire direttamente con le realtà di questo territorio, perché non serve passare per diciamo, le realtà della capitale o della costa, perché qua noi viviamo una situazione molto diversa e da qua noi dobbiamo partire, per cui è necessario che lo scambio sia con noi direttamente. C'est une terre qui avait une grande histoire et qui mérite tout le bien. È una terra questa che ha avuto che può avere delle grandi speranze e che per questo merita anche molto aiuto. Je veux que vous passez un conseil, un advice, des recommandations à propos du travail associatif, puisqu'aujourd'hui, ce qu'on voit, c'est le travail associatif. On fait le travail associatif suivant un esprit politique qui fait comme ça. E quello che voglio dire è che voi dovete trasmettere quest'idea di fare il lavoro associativo come lavoro veramente associativo e non che passa attraverso diciamo, il filtro delle scelte politiche, nel senso dei partiti che loro intendono. Merci encore, soyez les bienvenus. Tout Regheb est honoré de vous recevoir. E siete ancora benvenuti e tutta Regheb è contenta di ricevervi.